Sopranassi in porta in porta, previsione in pinta Togli, agli odio Alice Bravi, dice Ribetto, Collini, Grigoletto, Brunavone Ma è la campionessa europea in carica per i Trescantini Alice Bravi al comando, campionessa Eribea Sopranassi in le parti dei giocatori Cante le basal Magari Italia Allora possibilities Atkommen Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti.